Ecco, quindi io adesso passo la parola a Benedetto Parisi per la visione di Fahrenheit e 1984. Grazie. Sono presente. Buongiorno a tutti. Allora, io adesso vi mostrerò degli spezzoni di un film che si chiama Fahrenheit 451. È un film del 1966 ed è basato su un romanzo del 1953 il cui autore si chiama Ray Bradbury. È una storia di fantascienza che si svolge in un futuro non molto ben identificato, però ha chiaramente molto a che fare con i libri. Non vi dico altro perché avremo modo di scambiare 4 chiacchiere dopo. Vorrei soltanto pregare, se possibile, ridurre un po' la luce sul palco. Salutiamo Don Pierluigi di Piazza Angelo Floramo. Grazie, arrivederci. Sia uomo, Master Ridley. In questo giorno, per grazia di Dio, noi accenderemo una candela così grande che sono convinto non si spegnerà mai. La polizia ha lasciato le cose a metà. Chi è questa donna? Che ci fa qui? Ma comunque è uno spettacolo molto interessante. La polizia ha arrestato la sua famiglia stamattina. Dove sono i libri? Se non lo sapeste non sareste qui. Di sopra. Montato, tu resta qui. Ehi, voi due, là dentro! Là dentro, avanti! Di sotto, buttateli tutti di sotto! Sfondate tutto, tutto! Da questa parte, venite! Di sotto, buttateli tutti di sotto! Tutti quanti! Da questa parte, venite! C'era una volta un povero taglialegna che si chiamava... Possono prendermi i libri, non riusciranno mai a portarmeli via. Montato, c'è una cosa che devi vedere. Sì, signore. Andiamo, presto. Guarda che spettacolo. Ah, Montag, lo sapevo. Sai, tutto questo... L'esistenza di una biblioteca segreta era nota nelle alte sfere, ma non c'era modo di arrivarci. Soltanto una volta in vita mia avevo visto tanti libri in un posto solo. Allora ero un semplice pompiere. Non ero ancora autorizzato a usare il lanciafiamme. Sono tutti nostri, Montag. Stammi a sentire, Montag. A tutti noi, una volta nella carriera, viene la curiosità di sapere che cosa c'è in questi libri. Ci viene come una specie di smania, vero? Beh, dai retta a me, Montag. Non c'è niente lì. I libri non hanno niente da dire. Guarda, queste sono opere di fantasia.
E parlano di gente che non è mai esistita. I pazzi che li leggono diventano insoddisfatti, cominciano a desiderare di vivere in modi diversi, il che non è mai possibile. Questa casa è inagibile, dicono di bruciare i libri con tutto il resto. No, bruciare i libri è un conto, ma bruciare la casa è un'altra faccenda, no? Non è mai bene bruciare tutto quanto insieme. Vieni qui, Montag. Tutta questa filosofia, liberiamocene. È anche peggio dei romanzi. Pensatori, filosofi, dicono tutti esattamente la stessa cosa. Soltanto io ho ragione, gli altri sono tutti imbecilli. In un secolo ti dicono che il destino dell'uomo è prestabilito. Il secolo dopo invece ti dicono che ha libertà di scelta. No, è soltanto questione di moda, la filosofia. È come le gonne corte quest'anno, le gonne lunghe l'anno prossimo. Guarda, tutte storie di morti, biografie si chiamano. Oh, autobiografie. La mia vita, il mio diario, le mie memorie, le mie memorie intime. Ma loro hanno cominciato solo, per l'impulso di scrivere. Poi hanno continuato solo per soddisfare la loro vanità, distinguersi dalla massa, essere diversi, poter guardare gli altri dall'alto in basso. Ah, premio dei critici. Questa è buona. Evidentemente aveva i critici dalla sua. Uomo fortunato, Lascia che ti dica una cosa, Montag. Così a occhio, quanti premi letterari diresti che venissero conferiti ogni anno in questo paese? 5? 10? 40? Niente meno che 1200. Chiunque mettesse un po' di nero sul bianco finiva col vincere qualche premio prima o poi. Ah, Robinson Crusoe. Ai negri non piaceva per via del servo. Venerdì. E Nietzsche. Ah, Nietzsche. Questo non piaceva agli ebrei. Eccone uno sul cancro del polmone. Vedi, tutti i fumatori si spaventavano a morte e quindi per la tranquillità di tutti noi li bruciamo. Ah, questa qui deve essere molto profondo. L'etica di Aristotele. Naturalmente chiunque lo legga deve credere di essere superiore a chi non lo ha letto. E questo non è bene, Montag. Noi dobbiamo essere tutti uguali. L'unico modo per essere felici è di sentirci tutti uguali. Quindi noi dobbiamo bruciarli, Montag. Fino all'ultimo. Signore? Sì, cosa c'è? È per via della vecchia di sotto. Non vuole andarsene, non vuole lasciare i suoi libri. Non vuole lasciare i suoi libri, eh? Senti. Venga, signora, dobbiamo bruciare la casa. No, Che cosa vuol fare, la martire? io voglio morire come sono vissuta. L'ha letto in qualche libro. Senta, non glielo chiederò di nuovo. Se ne vuole andare? Questi libri erano vivi, parlavano con me. Cominciate! Coraggio, basta così. Venga, signora, ha solo 10 secondi. Fabian, conta fino a 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 per 11 fa 99, 9 per 12 fa 108, 9 per 13 fa 117, 9 per Non può 14 restare là. fa Ha rifiutato di 126, andarsene. 9 per 15 Dobbiamo fa portarla via. 135. Attenti!
Ecco, qualche breve considerazione prima di passare a un altro frammento. In questo futuro che viene raccontato, i libri sono un pericolo e come tali vanno bruciati. E vanno bruciati, ironia della sorte, dal corpo dei pompieri, dei vigili del fuoco, che normalmente noi conosciamo come un corpo di grande importanza perché deve spegnere gli incendi. Invece in questo caso sono utilizzati proprio per attizzare gli incendi. E c'è una frase molto interessante che dice il comandante, dice: perché si devono bruciare i libri? Perché ti fanno credere quello che non è vero. Invece nessuno deve mettersi in testa qualcosa di particolare, credersi superiore agli altri. Dobbiamo essere tutti uguali, ma l'inganno consiste nel fatto che essere tutti uguali significa tutti schiavi, tutti senza nessun pensiero critico, senza nessun pensiero divergente. Questo è l'obiettivo. Però a una situazione del genere noi abbiamo visto che già uno dei vigili di soppiatto si intasca un libro perché è affascinato comunque da quello che i libri significano. Però a un certo momento nel corso del film ci viene raccontato come si può fare resistenza a una situazione del genere. Ma dov'è attraverso lo specchio? Dovrebbe essere da queste parti. Ah, ecco il villaggio del pellegrino di John Bennion. Lui si mangiò il libro per non farselo bruciare. Aspettando Godot di Samuel Beckett. Ah, vedi questa biondina? Guarda come arrossisce. Io sono la questione ebraica di Jean-Paul Sartre. Sono lieta di conoscerti. Io sono le cronache marziane di Ray Bradbury. Permettimi di presentarti... Oh, piacere, il circolo Pickwick di Charles Dickens. Oh, Charles Dickens. Una volta ho letto un suo libro, David Copperfield. C'è anche David Copperfield tra noi. È con un altro gruppo più a sud. Io sono il principe di Machiavelli. Oh. Come vedi, non si può giudicare un libro dalla copertina. Io sono Orgoglio e Pregiudizio di Jane Austen. Io sono Orgoglio e Pregiudizio di Jane Austen. Siete lo stesso libro? Mio fratello è il primo volume. Mio fratello è il secondo volume. È un piacere far la tua conoscenza. Il primo lo chiamiamo Orgoglio e il secondo Pregiudizio, ma non credo che a loro faccia piacere. E adesso l'ultimo. Vedi, Montagu? Quell'uomo laggiù non ha più molto da È dire. la chiusa di Elmiston di Robert Louis Stevenson. Il ragazzo è suo nipote. Sta recitando se stesso in modo che il ragazzo possa diventare il libro. Io sarò molto tranquillo, rispose Archie, e sarò molto franco. Io non amo mio padre. Anzi, a volte mi domando se non lo odio. Io sarò molto tranquillo, rispose Archie, e sarò molto franco. Io non amo mio padre. Anzi, a volte mi domando se non lo odio. È la mia vergogna, forse il mio peccato, ma almeno è davanti a Dio, non la mia colpa. È la mia vergogna, forse il mio peccato, ma almeno è davanti a Dio, non la mia colpa. Come potevo amarlo? Non mi ha parlato mai, non mi ha sorriso mai. Credo che non mi abbia mai toccato nemmeno. Come potevo amarlo? Non mi ha parlato mai, non mi ha sorriso mai. Credo che non mi abbia mai toccato nemmeno. Aveva paura della morte più che di qualsiasi altra cosa ed è morto come aveva sempre pensato, mentre cadeva la prima neve dell'inverno. Aveva paura della morte più che di qualsiasi altra cosa. Ed è morto. Ed è morto mentre cadeva. Ed è morto come aveva sempre pensato. Ed è morto come aveva sempre pensato. Come aveva sempre pensato. Come aveva sempre pensato mentre cadeva la prima neve dell'inverno. Sarò molto tranquillo, rispose Archie. Sarò molto franco. Io non amo mio padre, anzi a volte mi domando se non lo odio. È la mia vergogna, forse il mio peccato, ma almeno è davanti a Dio, non la mia colpa. Come potevo amarlo? Lui non mi ha parlato mai, non mi ha sorriso mai e credo non mi abbia mai toccato nemmeno.
Aveva paura della morte più che di qualsiasi altra cosa ed è morto come aveva sempre pensato mentre cadeva la prima neve dell'inverno. Ecco qua. Avete visto che l'aspetto molto positivo è che si può reagire. Allora cosa fanno tutti questi che sono scappati dalla repressione del regime? Ognuno diventa un libro, ognuno impara a memoria un libro e così i libri continueranno a vivere e sono tanti, perché il bello dei libri è proprio che sono tanti, non esiste un libro unico, non esiste un pensiero unico e questo bisogna tenere presente. Quindi si può reagire, è importantissimo, si può fare resistenza ed è una cosa che dovremmo tenere sempre presente perché quello che si vede anche nel film, che c'è il desiderio perenne, ed è stato di tutte le dittature, di affermare il pensiero unico. Questo è giusto e basta, perché questo lo dico io. Si spargono anche informazioni errate, dati fasulli, per far sì che si affermino dei principi di prepotenza, di supremazia. E invece è proprio il pensiero molteplice che può dare il senso critico e farci capire che la realtà è multiforme. Ci sono tanti aspetti della realtà e tutti questi aspetti poi vanno a fare il quadro, a costituire il quadro complessivo di quello che noi dobbiamo avere sempre presente. Io, per me, ho concluso e lascio agli altri. Grazie.